Vi presento lo Schiopettino, che è un vino autoctono friulano, un vino rosso autoctono friulano e dopo il refosco è quello più quotato. Io vengo da Prepotto, che è un paesino nei colli orientali del Friuli, che è la terra di origine di questo vino. È un vino molto elegante, che si presenta al palato caratteristico per i suoi profumi speziati e di frutta rossa. È un vino soprattutto che punta sull'eleganza. Circa dieci anni fa ci siamo riuniti, circa una trentina di produttori di Prepotto, e siamo riusciti ad ottenere nel 2008 la sottozona per questo vino. Quindi è un vino legato proprio al paese, al nostro villaggio. Abbiamo ottenuto delle regole che sono molto più restrittive rispetto alla DOC e quindi avendo i vigneti in questa area del comune di Prepotto possiamo scrivere un'etichetta che è proprio lo Schiopettino di Prepotto. È un vino, come dicevo, che deve passare almeno un anno in botti di legno e non si può vendere prima dei due anni. È un vino molto elegante, molto rotondo e la caratteristica è la spezia, il pepe, che è la sua caratteristica principale. È un vino che secondo me è molto piacevole da bere anche da solo, però si abbina poi ovviamente alle carni, non delle carni troppo elaborate, però è un vino secondo me molto duttile, perché è piacevole da bere da solo, ma accompagna bene i piatti, i secondi di carne. Grazie a tutti.